Proprio in questi giorni sta tenendo una lezione su come godersi le piccole cose nella vita. Emma vuole ripetere la performance di Mary, ma non le riesce benissimo. Certe cose è meglio lasciarle ai professionisti, non sei d'accordo, Emma? Quella ragazza può essere così divertente a volte. E ora si è incastrata nel tubetto. Eccola di nuovo per terra e Mary si approfitta della situazione.